un ospite telefonico, verifichiamo subito che ci sia Igor Patruno con noi, pronto? Ciao, buongiorno, Ciao, sono qui. grazie di essere qua. E è Grazie a voi. arrivato anche in studio Andrea, ciao Andrea, Ciao. per chiacchierare appunto con Igor del suo libro, per cui io ti lascio immediatamente la parola. Ciao Igor, ti ringrazio di essere con noi e ho visto che c'è una bella recensione del tuo libro sabato sul settimanale Left che è in edicola e che riassume in poche righe il tuo libro. Leggo proprio due righe. Dice: se un ventenne mi chiedesse cos'era il 68, gli darei subito in mano questo libro di Igor Patruno, I campi di maggio, nel quale sono rappresentate onestamente le due anime del movimento di allora, quella libertaria e gioiosa e quella burocratica e ipnotizzata dalla violenza. Volevo chiederti, riassume bene Filippo Laporta il tuo libro? Ma sì, lo riassume abbastanza bene, nel senso che in effetti dentro al libro, dentro al romanzo, ci sono due percorsi, senz'altro. C'è il percorso, diciamo, della creatività. Tieni presente che, insomma, ero presente quando a Roma inventammo, insomma, in qualche modo, io, cioè l'autore era in qualche modo presente quando inventammo gli indiani metropolitani, quindi insomma è chiaro che sentimentalmente sono là, no? Sono dentro questo aspetto del movimento, cioè l'ala, diciamo, quella che veniva chiamata allora l'ala creativa. Naturalmente c'è anche tutto il resto, anzi direi che poi tutto il resto è diventato in qualche modo il motivo, no, che ha spinto a raccontare questa storia. Nel senso che il senso del libro si può, se vuoi, sintetizzare in un verso, no, di Paul Celan, che dice: il mondo non c'è più, io devo portarti. È chiaro che il mondo non c'è più, non c'è più la giovinezza, non c'è più quella generazione, io devo portarti è riferito a chi proprio non c'è più, no? A chi è morto, a chi è mancato, insomma, per svariate ragioni. E il tema del libro in qualche modo affronta proprio questo aspetto, quello di tornare, no, in qualche modo indietro, senza nostalgia, cercando di capire, di ripercorrere quegli anni e anche di porsi delle domande che allora, diciamo, non era facile porsi perché si era dentro gli eventi. Quindi sì, direi di sì, ma a parte il fatto che appunto poi in verità il mio romanzo inizia nel 1974, quindi quando in qualche modo gli echi del 68 e quello che il 68 ha significato nel mondo e poi in particolare in Italia, in qualche modo si erano trasformati, erano diventati un'altra cosa. Nel libro la vicenda principale è quella dove tu ricostruisci i due delitti avvenuti nel 75, due morti misteriosi di Andrea e Silvana, Andrea Bardo e Silvana Valenti. Volevo chiederti una curiosità innanzitutto. Tu hai conosciuto Andrea Silvana, cosa ti ha spinto in particolare a mettere come vicenda principale del libro questa, i due delitti risolti, la tua conoscenza con loro o cos'altro in particolare? Ma diciamo che quello che mi ha spinto è stata la loro morte senza senso, no? Tu dici, vabbè, le morti sono le morti quelle violente, insomma, no? Spesso sono prive di senso, certamente. Io li avevo conosciuti entrambi, esattamente così come Antonio Delle Piane, che è il protagonista dei Campi di Maggio, racconta. Li avevo conosciuti e a me sembravano francamente due ragazzi come tanti. In realtà io avevo conosciuto meglio, diciamo che per rispetto delle famiglie ho leggermente cambiato i loro nomi.
nel senso i loro cognomi, i nomi sono quelli giusti. Avevo conosciuto in particolare Andrea, nel senso che abbiamo militato insieme nella stessa organizzazione, quindi insomma quello che non sapevo ovviamente di Andrea è che molto probabilmente lui in realtà militava in un'altra organizzazione, no? Molto diciamo che aveva fatto una scelta diversa da quella dove stavamo insieme, aveva fatto la scelta della lotta armata. Per quello che riguarda Silvana, sì, ecco, l'ho appena incontrata, esattamente così come racconta Antonio Delle Piane nel romanzo. Il romanzo è scritto in prima persona, quindi c'è un io narrante. Comunque il perché è perché le loro morti rappresentano un po' il destino di quella generazione. Sono state rimosse. Tieni presente che, io l'ho detto pubblicamente, l'ho detto in interviste, gli atti relativi alla morte di Andrea Pardo al Tribunale di Roma non ci sono andati perduti. E questo è assurdo se ci pensi, no? Cioè un ragazzo, uno dei tanti, morto in circostanze mai chiarite, e l'inchiesta che venne fatta allora, insomma, non c'è traccia, è scomparsa, si è persa, o chissà cos'altro è accaduto. Io non ci vedo dietrologie, probabilmente si è semplicemente persa, qualcuno non l'ha rimessa a posto. Ecco, e poi perché la loro morte in qualche modo è emblematica anche dell'altro aspetto del quale parlavamo, no? Sul quale poi bisognerebbe interrogarsi di più, e questo paese non l'ha fatto perché l'Italia è il paese del rimosso. In quegli anni in Italia, io in questo concordo pienamente con Henri De Luca, c'è stata una guerra civile a bassa intensità, come lui dice, ma c'è stata una guerra civile, e sono anche accaduti, come spesso accade, no? Purtroppo, quando c'è qualcosa che assomiglia, no, alla guerra civile, sono accaduti anche fatti diciamo riprovevoli, poco chiari. Io credo che Andrea e Silvana siano incappati in una serie di accadimenti più grandi di loro, e probabilmente hanno fatto una brutta fine, per questo. Ma solo 2 secondi su questo, che magari è una riflessione che può interessare tutti. Proviamo a discuterne. Io sono meno convinto di quello che sostieni tu e Henri De Luca. Io naturalmente non li ho vissuti perché sono del 65, non lo so se c'è stata, chi l'ha scatenata, se è stata una battaglia condotta da una parte contro l'altra. E per esempio, ti faccio solo un esempio, quello che conosci anche tu, del caso Sofri. Lì anch'io non ci vedo dietrologie particolari, almeno per la perdita degli atti processuali, avevano rottamato la macchina, gli abiti di Calabresi. Sì. E quello che non mi ha convinto è come gli amici di Sofri hanno condotto questa battaglia generosa, ma condotta secondo me in maniera demenziale. Non poteva essere stato lui, perché l'abbiamo conosciuto bene e non lo avrebbe mai fatto. Henri De Luca a questo punto sostiene una tesi probabilmente vera. Forse l'ambiente è maturato in lotta continua. L'unico che secondo me è riuscito in maniera logica a argomentare che anche se fosse stato Sofri non c'erano le prove per condannarlo, è stato Carlo Ginzburg col suo libro, che era molto bello e riusciva a fare capire un po' le cose. Sì, E l'ho quindi letto. quello che appunto ti chiedevo un po' era la riflessione su questo, e poi nel tuo libro la cosa che colpisce è che comunque c'è una parte dell'apparato dello Stato che comunque si comporta bene, che il giudice Margherita Gerunda, il secondo PM che indaga sulla morte, se non ricordo male, di Silvana, che non si accontenta delle relazioni preconfezionate dei poliziotti. E questo un po' mi colpiva, e volevo chiederti un commento un po' a questo e di spiegarci un po' queste vicende. Ma la domanda che fai è una domanda bella e anche in verità però che richiederebbe un approfondimento. Intanto partiamo da quello che stavamo dicendo. Tutto questo in Italia è stato rimosso.
non c'è stata una grande elaborazione. Non c'è stata un'elaborazione perché ovviamente a un certo punto è accaduta qualcosa che ha determinato, se vuoi, una chiusura, no, di qualsiasi discussione. Da una parte, naturalmente sono due aspetti diversi, io non li voglio mettere sullo stesso piano, uno è politico e uno è un accadimento tragico. Quello politico è stato il compromesso storico, quindi adesso che avesse ragione o meno, comunque Berlinguer era convinto che in Italia c'era la possibilità di una deriva golpista, come era accaduto in Cile, come accadrà in Grecia. Quindi c'era questo problema per cui tutto quello che stava a sinistra, se vuoi, del Partito Comunista, fuori, no? Come ho sentito dire a qualcuno allora, fuori dai coglioni. Ecco, il compromesso storico ha certamente gravato sulla generazione degli anni 70. L'altro evento è stato l'evento tragico del rapimento Moro, del quale io ovviamente nel romanzo non accenno nemmeno, perché è chiaramente qualcosa che avrebbe aperto, no, scenari completamente diversi. Quello è stato dirimente, no, perché poi è chiaro che a quel punto, no, c'era la necessità di schierarsi da una parte, c'era poco da fare, insomma, no? Non si poteva stare con chi ha naturalmente ucciso Moro. Ma detto questo, però, per tornare appunto alla domanda che tu facevi, facendo appunto l'esempio, cioè raccontando più che esempio, insomma, raccontando la storia, un pezzo, alcuni episodi della storia che riguarda Sofri. Beh, insomma, certamente alcuni pezzi che fra l'altro nel caso che io racconto provenivano proprio da lì, provenivano da Lotta Continua, alcuni pezzi di quell'area, di quel movimento a un certo punto, no, hanno fatto delle scelte diverse. I NAP, per esempio, nascono da pezzi di Lotta Continua, nascono a Firenze, poi si sviluppano a Roma, con un modo di procedere che tra l'altro ha creato anche ha creato a loro stessi una serie di problemi, no? Perché questo stare dentro al movimento e nello stesso tempo avere un'organizzazione di tipo militare ha creato, no, dei problemi, ha permesso infiltrazioni, ha determinato insomma situazioni abbastanza drammatiche. Ecco, è evidente che in quel momento, proprio quando io inizio a raccontare, quando il romanzo muove i suoi primi passi, cioè stiamo parlando della fine del 74, gli inizi del 75, accade qualcosa che determina un cambiamento di atteggiamento da parte di militanti, di gruppi dell'estrema sinistra, ma che comunque, no, operavano alla luce del sole. Si determina, c'è la morte appunto, le Brigate Rosse che alzano il tiro dopo la morte di Maracagolla, no? E lo stesso accade in quell'arcipelago di gruppi che a un certo punto decidono di procedere e di iniziare a fare la lotta armata. Ecco, tu dicevi prima di non essere d'accordo sul fatto che in Italia c'è stata una guerra civile a bassa intensità. Beh sì, certo, si può anche chiamare in altro modo. In realtà ad un certo punto però quello che io ricordo, quello che si percepiva allora era che una parte di quelli che prima erano appunto movimenti che operavano
alla luce del sole fossero impazziti, no? Cioè, loro stessi hanno chiamato questa scelta l'impazzimento omicida. Diciamo, come si scriveva allora sulle pagine dei giornali, alzarono il tiro. Le scelte per cui questo accadde, insomma, ci vorrebbe uno storico. Io non do giudizi storici, anzi io direi che I Campi di Maggio è un romanzo antistorico, no? Perché è poco interessato a ricostruire minuziosamente, anche se poi gli eventi sono stati ricostruiti, ma diciamo che lo sguardo segue di più i ragazzi che, diciamo, più che i protagonisti di questi eventi più tragici, segue un po' i ragazzi del movimento, cerca di stare al loro fianco, di capire che cosa pensavano, ma soprattutto cerca di porsi delle domande, ma delle domande sull'esistenza, sul senso della militanza, sulla voglia di cambiare il mondo, ma nello stesso tempo anche sul fatto che la maggior parte di questi ragazzi facevano politica perché erano convinti che bisognava lottare per il diritto alla felicità, per il diritto ad essere felici. Ecco, quindi nessuna pretesa di dare giudizi morali, storici. Secondo me la scrittura deve servire a questo, no? Narrare il ricordo non può essere un restare appunto attaccati al passato con la testa volta all'indietro, ma piuttosto è un fendere, ecco, un tentare di aprire un varco in quel che resta appunto nella memoria, cercando di capire quello che è mancato, quello che è sfuggito, quello che è restato nascosto. Non so se sono riuscito a risponderti. Ci sei riuscito bene. Volevo chiederti, secondo me la forza del libro, come scrive Filippo Laporta, è la parte di inchiesta giornalistica sulla morte di Andrea e Silvana che si alterna alle pagine sull'atmosfera di quegli anni. E scrive Laporta, fatta di una convivialità nuova, di esperienze comunitarie, esaltanti o velleitarie, di bagliori di umanità diversa. Il concreto modo di essere delle persone è stato, almeno per un attimo, più utopico delle loro ideologie politiche. Volevo chiederti se eri d'accordo su questa cosa, e poi su una particolarità che mi interessava. Emerge nell'inchiesta, per esempio, fatta sulla morte di Andrea e anche di Silvana, se non ricordo male, gli articoli scritti da Paolo Gambescia per l'Unità, dove più o meno, se non l'ho letto male il libro, emerge un cronista attento e partecipe di queste vicende. E poi la domanda che ti faccio è quella: è possibile che questo Paolo Gambescia, poco più di 20 anni dopo, poi sia il direttore dell'Unità, cambi completamente modo di pensare e non trovi di meglio nel luglio del 99 che accusare Giancarlo Caselli e i giudici di Palermo di aver interrogato in malo modo Lombardini e di averne provocato il suicidio? Lì poi per fortuna c'era la registrazione, Lombardini e il giudice di Cagliari che indagava con metodi da pistolero sul caso di Silvia Melis e si era sparato lui senza che nessuno e c'era stata l'estrema correttezza di Caselli, quindi colpisce umanamente questa vicenda del giornalista partecipe e poi del pessimo direttore dell'Unità, il peggiore di sempre, che da direttore riesce a far peggio degli attuali direttori di Libero e del Giornale. Volevo chiederti un commento a questa vicenda. Dunque, intanto rispondo alla prima domanda che mi hai fatto, quella relativa a quanto ha scritto Filippo Laporta. Beh, certamente, insomma, io credo che Filippo abbia colto bene. Tra l'altro Filippo è venuto a presentare il libro in una serata dove c'era anche un gruppo, c'è molta musica dentro I Campi di Maggio, come ti sarai accorto, no? E sì, quindi una delle presentazioni che ho fatto, ho voluto una cover band di Roma che si chiamano gli Epping Forest, che hanno praticamente fatto pezzi dei Genesis. E lui proprio in quella occasione ha parlato per una mezz'ora, insomma, dei Campi di Maggio, e l'ha definito esattamente come poi
ha ben sintetizzato sul Left, appunto, che è in edicola, quello di questa settimana, quindi sono perfettamente d'accordo con lui. Relativamente a Gambescia, insomma, diciamo, io ho preso i suoi, cioè credo che la tua domanda sia una domanda giusta, le persone cambiano, e noi non possiamo alla fine che prenderne atto ed esprimere quello che pensiamo in relazione appunto alle loro posizioni. Nel momento in cui lui ha scritto quei pezzi, era un giovane cronista dell'Unità, in verità seguiva una pista, è stato l'unico tra l'altro che ha continuato, anche per questo, diciamo, la scelta è caduta su di lui, è stato quello che ha parlato più diffusamente di questi due omicidi, mettendoli in qualche modo in relazione. Io tra l'altro non credo che fossero in relazione, secondo me si tratta di due episodi completamente diversi, però insomma allora era un cronista di giudiziaria molto attento, che ha tentato appunto di raccontare quei due episodi in un certo modo, appunto, no? Come due episodi collegati tra loro. La mia indagine dimostra che così non è, insomma, se vuoi, quello che io ho tentato di fare, fra l'altro chiedendo, e devo ringraziare il procuratore della Repubblica di Roma che mi ha concesso di accedere agli atti, chiedendo l'accesso agli atti, poi alla fine quello che è venuto fuori è che si trattava fondamentalmente di due vicende molto molto diverse tra di loro, perché molto probabilmente Andrea aveva effettivamente dei rapporti, almeno da quello che io sono riuscito a raccogliere e quello che c'era rimasto lì in procura, pochi fogli di carta, perché ti ho detto il fascicolo è andato perduto, e Andrea aveva effettivamente dei rapporti con molto probabilmente con i nuclei armati proletari, e lì deve essere maturato qualcosa. Adesso è difficile dire che cosa. L'altro caso è meno, se vuoi, è meno, ha meno rapporti con la vicenda dei gruppi terroristici. Molto probabilmente Silvana li ha solo sfiorati, e la sua morte forse, non lo so, insomma, forse è stata davvero un suicidio. Resta il fatto che l'inchiesta non ha chiarito, non è riuscita a definire né il movente, né è riuscita a trovare un possibile indiziato. Ecco, quindi è chiaro che però tutto questo mi ha permesso di ritornare lì dentro, no? Di tornare dentro quegli anni e in qualche modo, no? di raccontarli. Relativamente a Gambescia, insomma, io ma diciamo non dico meglio non nulla. commentare, dai, forse è la cosa migliore. Meglio non Meglio non commentare. commentare. L'altra cosa che mi ha colpito del libro, metà del libro parli dei militanti che poi si sono rifugiati a Parigi. Ti leggo due righe. Il padrone del supermercato, sono storie di marginalità spesso. Il padrone del supermercato era un tipo basso, calvo, con gli occhialetti rotondi, un coglione, sbavava presso le commesse. Quando la polizia francese lo informò che ero ricercata per terrorismo in Italia, venne licenziata da un giorno all'altro. La mia curiosità era, tu hai conosciuto diversi dei rifugiati a Parigi, è un espediente letterario che trovi per il libro e poi un commento su questo. Dunque, scrivere questo libro ha richiesto tantissimo tempo, ci ho messo 10 anni.
Uno dei motivi per cui ci ho messo 10 anni è stato anche questo, cioè io ho incontrato a Parigi alcuni dei rifugiati italiani, i rifugiati della legge Mitterrand, no? La dottrina Mitterrand, così come veniva chiamata allora, insomma, per i nostri ascoltatori, per chi non lo sa, possiamo dire che appunto a un certo punto Mitterrand offre asilo politico a militanti accusati di terrorismo, chiedendo in cambio naturalmente che da quel momento in poi, no, dovevano smettere ogni attività. E come è noto, alcune centinaia di militanti dei gruppi armati espatriarono in Francia. Ecco, avere rapporti con loro è stato difficilissimo, è stata forse una delle cose più difficili che hanno, diciamo, richiesto, che ho dovuto affrontare per scrivere il libro. Qui voglio dire due cose. La prima, mi fa piacere che tu mi abbia fatto la domanda, forse te ne sarai accorto, io avevo molto più materiale ovviamente rispetto a quello che ho pubblicato, però ho voluto trasformare il loro intervento in una sorta di coro. Non so se ti ha dato questa impressione. Sì, ci sono 4-5 pagine molto belle, esatto, sui rifugiati. L'altra cosa è che, insomma, a te potrà sembrare, magari farà sorridere, no? Però insomma, io quando ho avuto a che fare appunto con loro mi sono accorto di una cosa, cioè mi sono accorto degli anni che erano passati, cioè mi sono accorto che erano persone anziane, cioè mi sono accorto che la maggior parte di loro avevano più di 60 anni. E questa cosa mi ha colpito, no? Le loro vite lì, cioè non so, forse hanno fatto meglio quelli che magari hanno affrontato, ho detto tra me, ragionando, adesso lo dico a te, quelli che hanno affrontato qualche anno di carcere e poi adesso insomma sono liberi. Loro sono ancora lì in questa situazione, diciamo, sospesa, ecco, come se per loro, e questa è stata poi l'altra sensazione che ho provato, è la prima volta che ne parlo, come se il tempo per loro si fosse fermato, come se parlare con me gli avesse dato l'occasione di fare una riflessione, no? È come se mentre alcuni mi hanno scritto, insomma, mentre mi scrivevano, si rendevano conto, appunto, facevano, come dire, una sorta di analisi, no, della loro esistenza, e insieme a me si rendevano conto che oramai erano passati 40 anni, insomma, no? E che quindi, ecco, questa cosa mi ha colpito molto, no? In qualche modo sì, ecco, insomma, forse perché nell'immaginario, quando tu dici rifugiati, i terroristi italiani, come poi scrivono, no? Molti hanno scritto ogni tanto, sai, d'estate quando i quotidiani non hanno niente da scrivere, magari fanno un'inchiesta, no? Inchiesta sui terroristi italiani a Parigi. Ecco, e tu immagini appunto ancora, come dire, dei quarantenni, no? Dei trentenni, e invece è tutta gente che ha più di 60 anni e che ha difficoltà, molti sono vissuti grazie ai loro parenti italiani che gli hanno mandato dei soldi, altri appunto sono stati e si sono ritrovati appunto a vivere situazioni, alcuni, quelli più fortunati, lavorano in case editrici, fanno i traduttori, ma molti fanno lavori così, insomma, ecco, dal muratore all'elettricista hanno fatto, e quindi questa cosa mi ha colpito, no? Cioè, mi ha dato l'idea appunto del tempo che è passato, del fatto che insomma, in qualche modo... Purtroppo penso che abbiamo sforato la nostra mezz'ora. Oddio. Comunque ti ringrazio tantissimo della presentazione, ricordo solo agli ascoltatori il tuo libro che è molto bello, Igor Patruno, I campi di maggio. Grazie a te. di averci Ciao. ascoltato, grazie. Ciao.